eravamo rimasti. Ci arrivano con il sole di mezzogiorno, senza nuvole, con il vento che piega le spighe selvatiche e accarezza l'erba. A terra ci sono ancora le pietre con cui costruire il santuario e cresce una pianta di fico amata da Fra Antonio da Bitonto. Giacomoto non fa più di 10 passi e da una capanna di frasche vede uscire la sagoma di un uomo. Cammina appoggiandosi a un bastone e si fa guidare da un cane. Porta una benda sugli occhi, ha la barba, la pelle macchiata di rosso, si è accorto dei nuovi arrivati e va incontro, alza le braccia alla maniera dei ciechi, muove le dita come se volesse toccare l'aria mossa dai forestieri saliti fin là. Giacomoto gli prende le mani, le stringe nelle sue e si fa riconoscere. Vi chiederete il suo nome, dice voltandosi verso Zosimo. È Gioacchino Macchialecco. L'orafo. Zosimo non sa se credere a quel che vede. Gioacchino Macchialecco, il padre di Ismaele, parla con una voce stanca. Pronuncia parole che non si capisce se siano di una lingua triste e un filo di bava esce dalla bocca, tossisce, sputa. Ebbe pure quel giovane di Giacomoto che si inginocchia ai suoi piedi per consegnargli lo scrigno di legno. Ecco cosa rimane di Ismaele, sembra voglia dirgli. Fa caldo, Zosimo sente 100 voci di bimbi, ma non riesce a capire dove siano nascosti. Sta immobile, preferisce non alzare polvere per non gustare l'eternità di quel momento. Di una cosa è sicuro, non ha incontrato il figlio, ha incontrato il padre, il suo viaggio finisce qui. Lettera di Zosimo Aleppo a Erasmo Van Gran. A Tella, terra di Basilicata, 1 luglio 1500. Illustrissimo Messer Van Gran, il tragitto nelle province napoletane, specchio fedele dei nostri tempi. Scenario di quella sanguinosa guerra che ha visto impegnate le maestà di Francia e di Aragona. Tutto qui è deserto e silenzio, tutto trama contro ogni parvenza di civiltà, il terreno, le piogge, il vento, l'arcana paura del futuro che tiene al chiuso i pensieri degli uomini e molesta le coscienze di chi vive in queste terre circondate dagli Appennini. Pur tuttavia la strada che l'uomo d'arme mi ha fatto percorrere si è rivelata ricca di promesse. Ho visto montagne, alberi, radure, laghi. Ho visto persino il combattere del giorno e della notte. Quello strano fenomeno che gli astronomi chiamano eclissi e che ha seminato un velo di terrore sui volti dei mercanti incontrati lungo il cammino, nelle poche taverne dove abbiamo fatto sosta. Poi il resto è stato un ripetersi di gesti uguali, le ore di marcia solitaria, il bivacco al riparo dalle piogge, lo scambio di informazioni con Giacomoto a Tellano, mai come in questo tratto di strada fra diruppi e valloni. Le sorti del viaggio hanno dato certezza circa la storia del chierico Pettirosso, che insegue da poco meno di un anno per luoghi sconosciuti. Egli è sparito dalla vista dei viventi in una notte terribile di fuga e di paura, nelle campagne di Morimondo, nella zona occidentale di Milano, sparito con l'agitazione di un uccello che prende volo per scansare la freccia del cacciatore. Sparito con la velocità del lupo che si affaccia in una grotta per annusare l'odore della preda. Sparito non morto, così dice Giacomoto Tellano, che non sa capacitarsi di questo miracolo e non trova consolazione in nulla che sia figlio del creato.
Stanno accarezzando un pugno di polvere che si illude di credere sia l'ultima traccia del chierico pettirosso. L'unica sostanza della sua breve vita, era il liquido del suo corpo e di ciò che recava in bisaccia. Le pergamene degne di così tanta attenzione da parte vostra, illustrissimo messer Van Gran, d'aver mandato me, umile servo vostro, sulle loro tracce. Arrivati finalmente ad Attella, tutto ciò che è rimasto del chierico è stato riconsegnato nelle mani di Gioacchino Macchialecco, padre di Ismaele, che è ancora vivo, anche se vigliardo e malandato, ma non ancora svigorito dal coraggio necessario per accogliere e sfamare, fra i ruderi di un'antica costruzione mai ultimata. 100 povere creature di ogni condizione d'età, gente ricca e plebea, orfani sottratti all'inclemenza delle carestie e al flagello delle pestilenze, che si sono impadronite di Attella con l'arrivo di Montpensier. Il vecchio Macchialecco è il solo testimone delle pergamene, l'unico superstite del loro favoloso esistere. Interrogato sul contenuto non ha taciuto la sua meraviglia, non ha nascosto il suo stupore di fronte all'insistenza mia. E ha dato saggio di un racconto che non so dirvi se sia frutto delle devastazioni prodotte nella sua mente degli anni o della pena di un padre dolente, alla notizia di un figlio scomparso, o della fantasia di un ribelle alle leggi della natura e all'ingiuria della guerra. Dette pergamene non contenevano parole, ma disegni, immagini miniate, a dimostrazione della potenza della scrittura che sceglie altre lingue per giungere in profondo nelle coscienze degli uomini. Come insegna la vicenda di quell'ebreo morto in croce una quindicina di secoli fa a Gerusalemme, che non ha lasciato di sé alcun segno sulla carta, ma parabole, favole, apologhi di un mondo che è stato e che sarà. Alla stregua di quest'uomo, pure il vento che ha soffiato nella testa di Fra Antonio ha portato figure sopra la pergamena, soltanto figure, nient'altro che figure. Non meno sorprendente è parso il contenuto reso al mio orecchio da Gioacchino Macchialecco, che quanto vado a riassumervi. Illustrissimo Messer Van Gran, a beneficio della vostra lunga attesa. Un tempo remoto, assai più antico di quanto non riesca a immaginare la nostra fiducia nelle scienze matematiche. Si dice che i re magi, dopo aver lasciato Betlemme, siano partiti verso destinazioni sconosciute, ma che poi, durante il loro cammino, abbiano deviato la rotta dei cammelli, fino ad arrivare ciascuno in un porto diverso dagli altri. Ciascuno sopra una nave che li sbarcò, con il loro carico di bagagli e servitori sulla costiera di un'isola ancora non entrata in alcuna geografia. Qui posero fine al loro straordinario girovagare, senza più i doni portati alla grotta, ma carichi di un libro che ciascuno di essi aveva trovato lungo il cammino. Re Gaspare il Vangelo, Re Melchiorre la Torah, Re Baldassare il Corano.